Intelligente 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 Dramma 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Calendario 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 Pianista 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 Modificare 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 Domanda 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 Già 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 Pianista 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 dramma la minestra calendario pianista modificare domanda già già ridere ridere gamba gamba aquilone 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 onesto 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 semplice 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 nebbia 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 essere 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 sussurro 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 internet ancora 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 tupazzo tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve potere attraverso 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 Aquilone. Aquilone. Onesto. Onesto. Semplice. Semplice. Nebbia. Nebbia. Essere. Essere. Sussurro. Sussurro. Internet. Internet. Ancora. Ancora. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Attraverso. Attraverso. Rumore. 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 Difficile. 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 Famoso. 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 Totale. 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 Città. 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 Riga. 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 Benvenuto. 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 Perché? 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 Cartolina. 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 Lento. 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 Rumore. Rumore. Difficile. Difficile. Famoso. Famoso. Totale. Totale. Città. Città. Riga. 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 Benvenuto. Benvenuto. Perché? Perché? Che? Cartolina. Cartolina. Lento. Lento. Sapone. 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 Miele. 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 Appena. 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 Autista. Autista. autista autista casco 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 rosa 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 ciotola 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 nessuno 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico salute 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 sapone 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 miele miele appena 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 autista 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 ciotola casco casco rosa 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 ciotola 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 nessuno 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 giro turistico giro turistico giro turistico Salute Salute Drago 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 Studia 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 Bloccare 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 Parete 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 Costruzione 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 mattina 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 messaggio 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 presto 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 macchina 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 asia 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 studia bloccare bloccare parete costruzione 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 mattina mattina messaggio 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 presto presto Màchina Asia Nube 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 Metà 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 Scusa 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 Sù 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 Torta Torta Sù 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 Mettere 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 Piano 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 Taglia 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 Nube Nube Metà Dos Metà Metà Scusa. Scusa. Su. Su. Noi. Noi. Torta. Torta. Costoso. Costoso. Mettere. Mettere. Pieno. Pieno. Taglia. Taglia. Quartiere. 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 Posta. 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 Saltare. Saltare. saltare saltare giro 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 elemosinare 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 impressionare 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 incontro favola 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 dimenticare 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 solino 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 quartiere quartiere posta posta saltare saltare giro giro elemosinare elemosinare impressionare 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 incontro incontro favola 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 dimenticare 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 solido solido partire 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 eccellente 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 Giù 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 Come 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 Luminosa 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 Rispetto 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 Davanti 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 Orgoglioso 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 Isola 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 Cura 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 Eccellente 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 Giù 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 Come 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 Luminosa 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 Orgoglioso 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 Tigre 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 Biglietto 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 Impiegato Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Impostato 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 Venire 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 Bello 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 Qui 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 Gettare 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 Tigre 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 Impiegato Impiegato Me stessa Me stessa Me stessa Impostato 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 Venire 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 Gettare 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 Sicuro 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 Sottrarre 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 Sotto Salve Grazie Vestito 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 Simpatico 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 Cartone animato Rapporto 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 Intelligente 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 Rapporto Servizional Rapporto altro Sito web Sito web Vestito Vestito Simpatico Simpatico Cartone animato Cartone animato Rapporto Rapporto Intelligente Intelligente Scoprire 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 Moglie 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 Nel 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 A buon mercato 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 Combattente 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 Vincere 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 Storico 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 Fallire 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 Sembrare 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 Bruciare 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 Scoprire Bruciare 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 combattente combattente vincere vincere storico storico fallire fallire sembrare sembrare bruciare bruciare permettere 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 natura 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 ricorda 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 conservare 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 riciclare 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 far cadere far cadere far cadere far cadere far cadere bisogno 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 rettangolo salvare indiano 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 permettere permettere natura natura ricorda conservare conservare riciclare riciclare far cadere far cadere bisogno bisogno rettangolo rettangolo salvare salvare indiano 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 tomba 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 portafortuna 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 Signore Differenza Differenza Parco Fa Fa Bottegaio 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 Elettronico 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 Amico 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 Tomba Tomba Portafortuna Portafortuna Signore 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 Differenza Differenza Parco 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 Fa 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 Fatto Bottegaio Fatto Bottegaio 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 Veicolo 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 Fortuna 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 CERCHIO CERCHIO SCIVOLARE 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 POESIA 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 INVIARE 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 ESAME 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 QUALCHEVOLTA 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 pochi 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 vendere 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 veicolo veicolo fortuna cerchio cerchio scivolare scivolare poesia poesia inviare inviare esame esame qualche volta qualche volta pochi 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 vendere vendere negozio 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 Tempo meteorologico Proprietario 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 Pasto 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 Io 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 Promemoria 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 Squillare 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 Piovoso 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 Genere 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 Buco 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 Negozio Negozio SeggNow Tombirim Pagram presso Tempo Meteorologico Tempo meteorologico Meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico io promemoria squillare piovoso genere buco chiesa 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 fresco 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 futuro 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 obbedire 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 fumo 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 posto terra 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 coda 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 tu tu ferrovia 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 sav e via i quei aspetti spd Futuro Obbedire Fumo Fumo Posto Terra Terra Coda Tu Tu Ferrovia Ferrovia Blu Blu Morbido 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 luce strano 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 chiaro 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 sopravvivenza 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 i soldi i soldi i soldi i soldi bianca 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 fortunato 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 nato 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 blu blu morbido morbido luce luce strano chiaro chiaro sopravvivenza sopravvivenza i soldi i soldi bianca bianca fortunato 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 nato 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 straniero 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 stancato selvaggio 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 rallegrare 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 Hamburger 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 Stupefacente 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 Scienziato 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 Angelo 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 Inventare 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 Fratello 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 Sciare Sciare Selvaggio Selvaggio Rallegrare Rallegrare Hamburger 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 Stupefacente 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 Angelo Angelo Inventare Inventare Fratello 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 Avere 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 Mercato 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 Suggerire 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 Secchio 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 Insetto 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 Ingegnare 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 Ascolta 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 Avere Avere Regina Regina Scienza Scienza Attore Attore Mercato Mercato Suggerire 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 Secchio Secchio Insetto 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 Ingegnare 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 Ascolta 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 Elettrico Elettrico Letto Elettrico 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 Avanti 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 Proprio. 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 Lieto. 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 Marrone. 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 Presto. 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 Asciutto. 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 Lungo. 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 Prestare. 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 Ragionare Elettrico Elettrico Avanti Proprio Proprio Lieto Lieto Marrone Marrone Presto Presto Asciutto Asciutto Lungo Lungo Prestare Prestare Ragionare Ragionare Inquinare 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 Ricco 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 Scuotere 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 Informazione Informazione Catturare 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 Nebbioso Ambiente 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 Caccia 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 Inquinare Inquinare Assonnato Assonnato Ricco RICCO Telescopio Telescopio Scuotere Scuotere Informazione Informazione Catturare Catturare Nebbioso Nebbioso Ambiente Ambiente Caccia Caccia Passporto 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 mentre diventare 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 ufficio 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 giallo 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 perdere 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 banana perdere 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 nome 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 passeporto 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 mentre mentre diventare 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 ufficio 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 giallo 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 perdere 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 durante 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 il nome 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 senza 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 ufficio danno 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 di dio ventoso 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 giocattolo giocattolo pericoloso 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 Mossa. Mossa. Clic. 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 Vedere. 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 Itinerario? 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 Senza. Senza. Danno. Danno. Dio. Dio. Ventoso. Ventoso. Giocattolo. Giocattolo. Pericoloso. Pericoloso. Mossa. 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 Itinerario? Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Popolare. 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 Come. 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 Sopra. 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 Temperatura. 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 temperatura strada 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 nevoso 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 animale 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 e e e e e e angolo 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 attività commerciale attività commerciale popolare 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 temperatura temperatura strada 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 marzo nevoso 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 animale animale e e e Angolo Angolo Freddo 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 Pianta Pianta Hanke Astuccio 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 Cielo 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 Pianta Piangere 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 Evento Evento Grande Orecchio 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 Pianto I I I I I I costruire freddo pianta pianta hanche astuccio cielo cielo piangere piangere evento evento grande grande orecchio orecchio costruire costruire nascondere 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 rascogliere ti Significare. Cuore. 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 Dentista. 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 Mezzo. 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 Simbolo. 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 Madre. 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 Medicina. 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 Rifiuto. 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 Check. Nascondere. Escolare. Schifo. Decone. Reservare. Calcione. Roc eder. Co Set. Recunto. Dentista. Dentista. Mezzo. Mezzo. Simbolo. Simbolo. Madre. Madre. Medicina. Medicina. Rifiuto. Rifiuto. Ape. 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 Scegliere. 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 Dritto. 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 Ordine. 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 Friggere. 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 Diligente. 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 Viaggio. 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 Pagare. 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 Sicurezza. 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 Scegliere. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Ape. Ape. Scegliere. Scegliere. Dritto. Dritto. Ordine. Ordine. Friggere. Friggere. Diligente. Diligente. Viaggio. Viaggio. Pagare. Pagare. Scegliere. Il giro. Sicurezza. Il giro. Il giro. Spazio. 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 Spazio Divertente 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 Biblioteca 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 Volontario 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 Veloce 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 Violento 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 Galleggiante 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 Luna Luna Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Roccia Spazio Divertente Divertente Biblioteca Biblioteca Volontario Volontario Veloce Veloce Violento Violento Galleggiante Galleggiante Luna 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Roccia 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 Programma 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 Servizio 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 introdurre maglietta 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole sentire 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 a a a a a alimentazione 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 d grafico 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 Dipingere Programma Programma Servizio Servizio Introdurre Introdurre Maglietta Maglietta Luce del sole Sentire Sentire A A Alimentazione Alimentazione Grafico Grafico Dipingere Dipingere Avvocato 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 Manifesto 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 Marcatore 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 Insieme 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Direttore Preferito Cercare Artista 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 Classe Classe Avvocato Manifesto Manifesto Marcatore Marcatore Insieme Insieme Essere d'accordo Direttore Direttore Preferito Preferito Cercare Cercare Artista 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 Ciccola Credere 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 Accadere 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 Nuovo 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 Plastica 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 Bene. Cameriere? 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 Fuoco. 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 Che cola? Che cola? Credere. Credere. Accadere. Accadere. Soleggiato. Soleggiato. Nuovo. Nuovo. Grazie. Grazie. Plastica. Plastica. Bene. Bene. Cameriere? Cameriere? Fuoco Immaginare Maschio Maschio Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Traffico Traffico Forbici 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 Tavola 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 Pilota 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 Febbre Febbre Presidente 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 speciale immaginare immaginare maschio maschio space shuttle traffico forbici tavola pilota febbre febbre presidente presidente speciale speciale taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli Taglio di capelli Ciao Invitare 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 Classico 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 Povero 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 Nuvoloso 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 Vacanza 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 Solitario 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 Banca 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 Per Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Ciao Ciao Invitare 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 Nuo Nuvoloso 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 Per Per Museo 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 Tenere Tenere Tredici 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 Mite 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 Salutare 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 Tecchino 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 Stasera Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale mais riso riso museo tenere tredici mite salutare salutare tacchino tacchino stasera stasera centro commerciale centro commerciale mais mais riso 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 soldato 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 passato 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 coraggioso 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 a partire dal aereo un altro cane buio buio giocare giocare ragazzo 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 soldato passato passato coraggioso coraggioso a partire dal a partire dal aereo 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 un altro un altro aereo tane con av 있고요 can con GIOCARE RAGAZZO RAGAZZO BERE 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 OBJETTIVO FORTE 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 PUNTO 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 COMUNICARE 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 SCORTA SCORTA PUNTO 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 albero raggiungere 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 lezione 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 uovo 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 nulla nulla opinione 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 al di fuori al di fuori posare posare lato lato albero albero raggiungere raggiungere lezione lezione uovo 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 Capitale Importante Importante Notte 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 Sinistra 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 Segreto Vero? Personaggio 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 Collegare Collegare Disegare Mostrare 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 attendere ritorno capitale importante importante notte notte sinistra sinistra segreto segreto vero vero personaggio personaggio collegare collegare mostrare mostrare ritorno ritorno pianeta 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 miglio ciclo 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 per spingere generalmente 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 Lontano Lontano. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Rilassare. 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 Fretta. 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 Palla. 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 Pianeta. Pianeta. Ghiglio. Ghiglio. Ciclo. Ciclo. Spingere. Spingere. Generalmente. Generalmente. Lontano. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Rilassare. Rilassare. Fretta. Fretta. Palla. Palla. Cucinare. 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 Cucinare Esempio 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 Attività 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 Caldo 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 Corridore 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 Percento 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 Debole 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 Programsover Programmetore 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 Programmatore Capo Cucinare Cucinare Esempio Esempio Attività Attività Caldo Caldo Corridore Corridore Percento Percento Debole Debole La neve La neve Programmatore Programmatore Capo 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 Capo